Il Signore sia con voi. La domenica scorsa abbiamo visto come Dio si è manifestato ad Abramo in forma di 3 uomini e Abramo li accolga con massimo rispetto. Abbiamo visto che Abramo è il gran modello dell'accoglienza. Oggi, nella prima lettura, Dio nuovamente si manifesta ad Abramo e rivela il suo piano di distruggere la città di Sodoma e di Gomorra a causa della loro grande malvagità, cioè del peccato. Abramo tuttavia intercede per i giusti che potevano trovarsi in quella città, chiedendo a Dio se Dio davvero sterminerà il giusto con gli empi. E Abramo chiede se la città sarebbe stata risparmiata se vi si fossero trovate 50 persone, 45 persone, 30 persone, 20 persone e infine 10 persone. E Dio risponde che anche per soli 10 persone giusti la città sarà risparmiata. Il dialogo che abbiamo ascoltato mostra anche che il nostro Dio ascolta la nostra preghiera, la nostra voce. La vicenda di Abramo anche pone una questione molto fondamentale, una questione etica. È giusto punire gli innocenti insieme ai colpevoli? Il testo che abbiamo sentito suggerisce che la presenza di pochi giusti può anche salvare molte persone. Se anche pochi uomini retti avessero abitato Sodoma, la città sarebbe stata salvata. Purtroppo alla fine la città sarà distrutta quando leggiamo capitolo 19 del libro della Genesi, perché nemmeno 10 persone giusti vi si trovano in questa città. Allora, quale lezione possiamo imparare di questa vicenda di Abramo? Possiamo imparare che il peccato porta a rovina, ma la presenza dei giusti può anche fermare il giudizio di Dio. E noi come credenti, come cristiani, quale tipo di responsabilità abbiamo? Tutti noi siamo chiamati ad essere luce del mondo perché la nostra fedeltà può essere fonte di benedizione per gli altri. Nel Vangelo abbiamo visto che Gesù pregava, quindi possiamo anche chiedere perché Gesù pregava, essendo figlio di Dio, essendo Dio perché Gesù pregava. Gesù pregava perché voleva rimanere in comunione con il Padre. Ogni tanto che Gesù voleva fare qualcosa, ad esempio quando vediamo nel Vangelo di Marco capitolo 1 al versetto 35, al mattino presto, quando ancora era buio, Gesù si alzò, uscì e si ritirò in un luogo deserto e là pregava, per stare in intimità con Dio, prima di affrontare tutte le sfide del mondo e del giorno. Gesù anche pregava nei momenti decisivi della sua missione, ad esempio quando lui voleva nominare gli apostoli. Gesù pregava per gli apostoli, la preghiera sacerdotale, e Gesù dice: io ho pregato per te perché la tua fede non venga meno. Questo Gesù prega per Pietro nel Vangelo di Luca versetto 22-32. E Gesù pregava per dare l'esempio. Se lui, il figlio di Dio, aveva bisogno di pregare, quanto più noi, per anche mostrare la sua dipendenza dal Padre e infine per insegnarci a cercare la volontà di Dio. Il Vangelo che abbiamo sentito che quando Gesù ebbe finito a pregare, uno dei suoi discepoli gli disse: Signore, insegnaci a pregare, come anche Giovanni ha insegnato i suoi discepoli. E Gesù insegna la preghiera che ormai preghiamo ogni giorno, la preghiera del Padre nostro. Gesù dice: Padre, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, non indurci in tentazione, dacci ogni giorno il pane necessario, rimetti a noi i nostri peccati, perché anche noi rimettiamo a ogni nostro debitore,
questa preghiera del Padre nostro non è una questione del formula oppure di sprecare le parole, ma Gesù dice che è una questione dell'essenzialità della preghiera, chiedendo a Dio quello che è importante. Questa preghiera del Padre nostro ha due dimensioni, la dimensione verticale e la dimensione orizzontale. Quindi la dimensione verticale, la nostra relazione con Dio, e la dimensione orizzontale, la nostra relazione con le persone umane e con la vita quotidiana. Gesù dice Padre, questo mostra anche l'intimità, esprime una relazione filiale, affettuosa e confidente. Dio non è un sovrano lontano, ma Padre che genera e accompagna. Sia santificato il tuo nome, per dire che il nome di Dio sia santificato, e noi come glorifichiamo il nome di Dio per anche la nostra testimonianza nel mondo. Venga il tuo regno, perché il regno di Dio venga. Che cosa è il regno di Dio? La guarigione, la pace nel mondo, la vittoria sul male. Questi sono il regno di Dio. E la dimensione orizzontale, che chiediamo a Dio che ci dà ogni giorno il pane necessario, perché senza le cose materiali la vita diventa difficile. Però anche questo pane non soltanto da mangiare, ma anche il pane spirituale, cioè l'Eucaristia. E infine rimetti a noi i nostri peccati, perché anche noi rimettiamo a ogni nostro debitore. Chiediamo sempre la riconciliazione verso Dio, ma anche la riconciliazione verso gli altri, per poter vivere bene. Abbiamo anche sentito che la metafora di un amico che va la notte per chiedere il pane a un amico, anche se lui era già sul letto e non voleva alzarsi. Alla fine, quando lui insisteva, lui si alza per dare il pane, per dire che anche nella preghiera dobbiamo sempre insistere, anche se non abbiamo il risultato subito, però dobbiamo sempre pregare. La preghiera deve cambiare vita. Se la preghiera non cambia vita, allora significa che non stiamo pregando molto bene. La preghiera deve aiutarci ad avere una relazione bene con gli altri, cambiare il nostro atteggiamento, deve aiutarci ad avere la pace interiore. Tante persone in questi giorni ci chiedono la preghiera. Prega per me perché non lavoro, prega per me perché ho perso la mia mamma, prega per me perché devo andare in ospedale, tutte queste cose. Però la preghiera anche non deve essere limitata soltanto a risolvere problemi, ma come abbiamo visto che Gesù pregava non soltanto per risolvere il problema, ma rimanere profondamente con il suo Padre, Dio. Quindi preghiamo che il Signore ci aiuta sempre che con il dono dello Spirito Santo per poter approfondire nella nostra relazione con Dio e con i nostri fratelli e sorelle. Sia lodato Gesù Cristo.